... Mi dispiace, non ho capito. No, tu non hai capito niente! Mi dispiace, non ho capito. Siri, tu non devi capire niente, capito? Mi dispiace, non ho capito. Siri, sei proprio una putzella dedita ai facili costumi, eh? Chiamo mamma, cellulare. No, cretina, fermati! Chiamo sorella, cellulare. Siri! Ti ascolto. Eh, lo so. Bravo. Grazie. Prego, se serve sto di là con Alexa. Mi deve dire certe cose. Grazie.